Domenica 25 ottobre 2022 si è svolta al Salone delle Bandiere del Comune di Messina la quindicesima edizione del Premio Nazionale di Poesia sotto l'egida dell'amore, dedicato a Melina Freno Crisafulli, madre esemplare ed amica sincera, una madre dai grandi valori affettivi e con un immenso amore per la famiglia e per la vita. Il premio, organizzato dalla figlia, la dottoressa Nunziatina Titti Crisafulli, presidente dell'Associazione Culturale Studio d'Arte Lettuale di Messina, si articola in due sezioni, italiano e vernacolo, e ha visto l'adesione di poeti da tutte le regioni d'Italia. La redazione di Messina di Globus Television ha seguito l'evento. Quando arrivo sei, tu hai
professoressa Lovano leggerà la poesia Il capello bianco. Sì. No, l'emozione che mi ha dato detto che la mia è stata unica, perché a un certo punto mi hai detto la signora Grazia Di Carlo che la prego di venire a vedere la vita, ha detto diciamo c'è più purtroppo, però per un attimo ho pensato sarebbe un attimo. Come si parli di questa poesia? Il capello bianco. Mi ero seduta su uno sgabello e mi rimiravo davanti allo specchio, pettinavo i miei neri capelli che incorniciavano il mio giovane volto di un ovale perfetto, beata e felice di quel aspetto. Ma a un tratto, che vero, oddio, un capello bianco, sì, un capello bianco. Sono scattata con una molla, ma le gambe mi tremavano, sono ricaduta sullo scappello, scioccata e inibita. Sbigottita, sì, divertita. Faceva l'effetto di una lama gelata che trafiggeva senza rispetto quel nero compatto perfetto. Di fronte vecchia, proprio nei tempi della mia vita mi sono sentita, per tutto il giorno sono rimasta scioccata della mia giovinezza defraudata. Se ora ci penso, molto meglio, paragonandola a tutti i miei guai, ma credetemi, è stato tremendo, sì, da non poterlo scordare mai. Questo per ricordo, va bene, grazie della tua affettuosità e tutto quello che fai per le mie manifestazioni. Grazie. Grazie molto, grazie. No, perché ci ha indicato una nuova via per assistere i bambini che non hanno solo bisogno di mangiare, hanno bisogno anche di prepararsi a questo mondo, che è il mondo della cultura, quindi della poesia e di tutto quello che mi sta rappresentando Titti Crisafulli. Quindi grazie Titti, e ho spiegato il motivo per cui sono qui. Quando è cura di Franco Canzoniere. Facciamo leggere le motivazioni alla dottoressa Caterina Morabito per il poi tutta la commissione si prepara per consegnare il premio, il dottore Angelo Caristi a consegnare l'assegno, presidente del Chivalres Club Messina. Premio classificato Franco Canzoniere con la poesia Quando è cura. Pervasi da una sottile nostalgia per le cose vissute e quelle conquistate, i versi della lirica scorrono armoniosi, concretizzando forme e vita legate al passato. La figliolanza, gli insegnamenti dei genitori, i giorni della pace e quelli duri, la gioia del primo amore, la nascita del nipotino, ricordi che concentrano all'altra il senso della serenità e dell'armonia, ricordi da portare nell'aldilà insieme alla fantasia e all'amore per la poesia. Sentite, quando muoio, mettete un bagasso tutto rosa solo e tengo lontano il flusso. Questa è una boccatura attaccata con la ciubizia, chi gioia e chi dolore, che sono una ricchezza. Cosa che tengo in conto, che suo dopo un assaggio, una specie di ascolto e tutto un viaggio. Un po' di figlia avanza, forse già la chiave, cambiando la speranza, mi insegna a lasciare. Cacca momenti facili, e tanti erano dolori, umeli di tutti i baci, la gioia del primo amore. E a cosa che sospiro si ne figliuono, uomo e maschio, e quando fuori. E a mezzo a tutta l'arsa, e per gli insegnamenti che ebbe l'anno e pace, e tiene sempre a mente. Due fuochi da una vita, una stampa di fantasia, mi sono una cosa vita, e armato per la poesia.
Angelo Logaristi offre il tassegno di 100 euro e chi va nel segreto di Messina. Della natura ad ogni primavera. Per la poesia Amore senza
spinosa tavolozza, la lirica scorre armonicamente tra luci e colori. Il trascorrere del tempo, immortalato nei ricordi, gli abbracci ad ogni tramonto, la luna complice nelle notti d'amore e di passione, imprigionano i ricordi che trastano dalla giovinezza al crepuscolo della vita, che pur tuttavia non estingue l'afflato d'amore, un amore senza tempo, per l'appunto. Mi rifugio tra le tue braccia forti e sicure, amorevoli come un tempo. Non ti accorgi del mio corpo cambiato, delle rughe ai bordi della bocca, ma non arrughi il cuore. Con pudore di innamorato, abbracciati stretti, stretti, cingevi i miei fianchi, improvvisando un ballo. Nel dedalo dei ricordi, imprigiono i sorrisi spensierati, le corse sulla spiaggia solitaria, sfioravi le mie labbra dal sapore di salsedine, scompigliavi i miei capelli che odoravano di vaniglia. Ammaliati dal tramonto, guardavamo incantati la dolce alchimia della bellezza del creato. La luna, complice spettatrice dei nostri furtivi baci, guidava i nostri passi e all'unisono battevano i nostri cuori. Asciugavi le mie lacrime quando lo sconforto si appropriava di me. Io, donna fragile ma forte con te accanto, mia linfa vitale, eri accanto a me quando intrecciavo i miei sogni e sei ancora accanto a me ora che molti sogni sono svaniti e ormai lontana la freschezza giovanile. Non ti ho reso padre, madre non sono. Ci ha sorretto la complicità dei nostri sentimenti. Aspetteremo il crepuscolo della nostra vita con un pizzico di nostalgia, accompagnati dall'afflato d'amore, incuranti del tempo che inesorabile trascorre. Dai vicoli antichi e dalle scale di pietra agli scorci di verde e dai geranni davanti alle finestre, il tutto in un silenzio soffuso dove la poetessa ritrova se stessa e le proprie radici. Leggiamo la poesia. Adagiato sul pianoro come un gioiello in uno scrigno odoroso di querce e di castagno, ti osserva dolce come una madre la sua montagna. Oh paesello mio, custode dei miei sogni, depositario di speranze disattese e di inconsolabili dolori. Rivivo nei ricordi gli scampoli di vita, vissuti in vicoli antichi tra chiacchiericci di annoiate comari e scale di pietra. Portali decorati, girani alle finestre, scorci di verde e nenie melodiose abbracciavano sacre chiese, merletti e veli nuziali impreziositi d'oro dormono in vecchi bauli di latta. Brilla superba la tua etnia nelle gesta di vetusti eroi, mentre fiera e orgogliosa mi rifugio nelle mie radici. Sono nata a Cerzeto, che è un paesino in provincia di Cosenza, a Brescia, e quindi per me è un onore essere nata in quel paese. E questa sera sono veramente, veramente commossa per aver vinto con una poesia che celebra il mio paese. Grazie. L'afflato poetico si concretizza nell'amore della madre, volto unicamente a proteggere la sua creatura.
Zapatos vojos, brandelli di vita strappati via dai silenzi dell'anima, dove tutto tace, dove tutto affoga nel baratro del tempo e dove tu, silente madre, ancor più donna, ripieghi il fiore dei tuoi anni al braccio rovinoso di Caino che nutre il suo respiro di violenza. Ma tu non hai svelato al muto cielo il grido infame del dolore, i sospirati pianti, i lividi nascosti del tuo volto, il soffio di un veleno in fondo al cuore. E tu non hai versato alcuna lacrima sul capo rubicondo dei tuoi figli, baciando l'innocenza delle gole con labbra lastricate di ferite. Tu, madre, che il fiume della vita hai regalato riflesso dentro gli occhi di un bambino, stringendo forte al seno il dolce crine e recando tra le pieghe del tuo viso i graffi dolorosi di una spina che penetra i recessi del tuo cuore. Tu, donna, regina dell'alcova, che hai dormito accanto al vile sposo scaldando il nudo petto coi sospiri, nascondi dentro un manto di vergogna quei lividi che straziano il tuo corpo, quel pianto che inabissa i tuoi ricordi, e resta solo il buio nei tuoi occhi, il freddo che ti sradica la vita, resta l'ombra che riveste il nero cielo, tra silenzi delle lacrime commosse, resta un fiore calpestato sulla via e le orme delle tue scarpette rosse. Soffio d'amore, prima classificata, della poetessa Rosanna Cardano. L'avversione contro ogni forma di violenza, l'asprezza contro la guerra che falcidia vite umane, sono i sentimenti espressi dalla poetessa in questa lirica del cromatismo sommerso e delicato. E nella luce prospettica della speranza nasce questo soffio d'amore nel quale si ritrova il vero valore della vita. Sono felice di poter leggere la poesia di Rosanna. Volti attoniti, impietriti, sguardi persi nel tempo, atomi opachi, muti, abbandonati ad un lento morire, curvo il dorso nell'infinito errare, tra memorie perdute, ricordi strappati, assordante silenzio nelle pupille serrate, sussurri, gemiti, urla fameniche, respiri affogati su questa terra, terra tumultuosa, terra maledetta, terra che accoglie il freddo dolore lancinante di mani scheletriche che si elevano in cerca di libertà, ma soffia ancora il vento tra i capelli, brilla una luce tra i petali che danzano nell'aria, nasce una vita tra le macerie di sangue e di dolore, strappa le ali al nulla, ai sogni che non vogliono morire, soffio d'amore, grido di speranza. Ringrazio di cuore l'associazione, la presidentessa Tizia Crisafulli, questa prestigiosa giuria, e grazie di cuore a tutti.